A l'enquai dì che è sora all'acquan che venn la sera gli sa vedi ciar colorà che quasi parmi avvera radio e televisione e disnaut per intanto ammò ma online e sulla mecciat qualcosa utacca girà un gran movimento da macchine SUV, cross come una K una sfilza da gente l'attacca arriva, da chi è da là un visi gheri, un gran casoteri, tu ci sdomanda e un bel misteri, un bel misteri, una banda l'attacca suonà c'hanno i miei soci e l'amorosa col me telefoni dite se a quei cos' oh mezzo mia, provaci a marci andare se lui c'era una dì che staga quiet, che gabbia mia paghera in giocata forse che glestai, le giochi in pretura ma arriva un messaggio con scritto coraggio pensiamo a una roba bella anche perché pare che in giovi nozzi nel cielo vediamo una stella per ardi un profondo caramello e da rosti non vediamo una fake news con la foto in un pinning con la corona sulla testa osseggiosamente, reverentemente a cori accadda il brevat se le che che pensi, proprio che che senti lui non saprà qualcosa uver la porta, ma guarda niente dopo veng scoltà brutti ignoranti, pinning corona il Milan vale già arrivà a guarda il wikipedia oh che bella storia al sapevi nianca ho imparato qualcosa da nero del computer chi? nella mia stanza ed è scolta ben che c'è un tessù Gito dai, fammi affera ma sono mi inviato anche mi in processione nella mistica atmosfera